Deve il mattino sempre ritornare, la potenza terrestre avrà mai fine. Consuma un vano a facendarsi il volo celeste della notte e mai l'offerta segreta dell'amore arderà in eterno. Fu misurato alla luce il suo tempo, ma il regno della notte è senza tempo e senza spazio. Eterno dura il sonno, sonno santo. Non fare troppo raramente lieti i consacrati alla notte, in questa terrestre quotidiana fatica. Soltanto i folli non ti riconoscono e di te nulla sanno se non l'ombra che tu sbandi su noi pietosamente nel crepuscolo della notte vera. Non ti sentono nel flutto d'oro del grappolo, nell'olio miracoloso del mandorlo e nell'attice bruno del papavero. Non sanno che tu adombri il tenero seno della vergine e il suo grembo fai cielo. Non indovinano che uscita da antiche leggende tu avanzi e schiudi i cieli, portando la chiave dei soggiorni beati. Silenzioso araldo di misteri infiniti.